Accogli, mio Padre, questa nostra sua. Tu, stella del mare, non lasciarci naufragare nella tempesta dell'avverno. Tu, arca della nuova alleanza, ispira progetti e via di riconciliazione. Tu, terra del cielo, riporta la concordia di Dio nel mondo. Estingui l'odio, plaga la vendetta, insegnaci il perdono, liberaci dalla guerra, preserva il mondo dalla minaccia nucleare. Regina del Rosario, ridesta in noi il bisogno di pregare e di amare. Regina della famiglia umana, mostra ai popoli la via della fraternità. Regina della pace, ottieni al mondo la pace. Il tuo pianto, o madre, smuova i nostri cuori induriti. Le lacrime che per noi hai versato facciano rifiorire questa valle che il nostro odio ha asciugato. E mentre il rumore delle acque non taccia, la tua preghiera ci risponda alla pace. Le tue mani materne accarezza quanti soffrono e fuggono sotto il peso delle bombe. Il tuo braccio materno consoli quanti sono costretti a lasciare le loro case e il loro paese. Il tuo cuore addolorato ci muova la compassione e ci sospinga ad aprire le porte e a prenderci cura dell'umanità ferita e scappata. Santa Madre di Dio, mentre stavi sotto la croce, Gesù, vedendo il discepolo che ti aveva detto, ecco tuo figlio, così ti ha affidato ciascuno. Poi il discepolo, a ognuno di noi, ha detto, ecco tua madre. Madre, desideriamo adesso accoglierti nella nostra vita e nella nostra storia. In quest'ora l'umanità, sfinita e stravolta, sta sotto la croce, con te, e ha bisogno di affidarsi a te, di consacrarsi a Cristo attraverso di te. Il popolo ucraino e il popolo russo che ti venerano con amore ricorrono a te, mentre il tuo cuore palpita per loro e per tutti i popoli, falcidiati dalla guerra, dalla fame, dall'ingiustizia e dalla miseria. Noi dunque, Madre di Dio e nostra, solennemente affidiamo e consacriamo al tuo cuore immacolato noi stessi, la Chiesa e l'umanità intera, in modo speciale la Russia e l'Ucraina. Accogli questo nostro atto che compiamo con fiducia a noi. Fa che cessi la guerra, profeti al mondo la pace. Il sì, scaturito dal tuo cuore, apri le porte della storia al principe della pace. Confidiamo che ancora, per mezzo del tuo cuore, la pace verrà. A te dunque, consacriamo l'avvenire dell'interno di mio padre, le necessità e le attese dei popoli, le angosce e le speranze del mondo. Attraverso di te si riversa sulla terra la divina misericordia e il dolce battito della pace torni a scandire le nostre giornate. Donna del sì, su cui è disceso lo Spirito Santo, riporta tra noi l'armonia di Dio. Disseda la verità del nostro cuore, tu che sei di speranza fondata in pace. Hai tessuto l'umanità, Gesù, fatti voi dei artigiani di comunione. Hai camminato sulle nostre strade, guidaci sui sentieri della pace. Amen. Salve Regina, Mater Mia.
Credo che